Apriamo il notiziario odierno tornando a Cordovado dove continua e in costante evoluzione il caso legato a Luca Orlandi, che ormai da oltre 24 ore il 55enne ex militare originario di San Donà di Piave con problemi di salute mentale si è barricato in casa dopo che ieri mattina era uscito a petto nudo brandendo una pistola, cominciando a girare tra la gente per le vie del paese. Ieri sera ha pubblicato 2 video su YouTube minacciando il suicidio e accusando le forze dell'ordine di una reazione troppo eccessiva nei suoi confronti. Oggi sono arrivati da Livorno anche gli uomini del GIS, il gruppo interventi speciali dei Carabinieri. Sentiamo i dettagli nel servizio di apertura. Dopo oltre 24 ore, Luca Orlandi, un ex ufficiale di complemento di 55 anni con problemi di salute mentale, è ancora asserragliato nella sua abitazione a Cordovado in via Battaglione Gemona. L'uomo, originario di San Donà di Piave e laureato in ingegneria, da ieri mattina tiene in scacco l'intera città dopo aver seminato il panico girando a petto nudo armato di una pistola, minacciando i passanti. Sul posto da questa mattina, oltre ai reparti speciali, continuano a stazionare gli artificieri, i vigili del fuoco e un'ambulanza. Inoltre da Livorno sono arrivati gli uomini del GIS, il gruppo interventi speciali dei Carabinieri, pronto a intervenire. Sono arrivati in elicottero e giunti alla periferia di Cordovado. L'obiettivo delle forze dell'ordine resta quello di convincere l'uomo, che di fatto da quasi 2 anni e mezzo vive da eremita e non esce di casa se non in casi eccezionali, a consegnarsi senza dover fare irruzione. Orlandi si rifiuta di rispondere a qualunque appello dei negoziatori e nella tarda serata di mercoledì ha pubblicato 2 video sul proprio canale YouTube in cui accusa un maresciallo dei Carabinieri e un altro negoziatore di istigazione al suicidio per futili motivi. Si tratta di 2 lunghi monologhi di 6 e oltre 7 minuti, a tratti farneticanti. Nel primo video delle 19:45 l'uomo accende e spegne più volte una luce inquadrandosi chiaramente il volto e ripete ininterrottamente per centinaia di volte di essere vittima di induzione al suicidio. Nel secondo, pubblicato poco dopo le 22, Orlandi, totalmente al buio, si rivolge direttamente a Marco, un negoziatore, e sostiene di non aver manifestato intenti violenti. L'uomo accusa le forze dell'ordine di aver reagito in modo sproporzionato nella situazione. Nei giorni precedenti Luca Orlandi aveva già postato altri video deliranti facendo intendere di avere paura che gli venissero sequestrate le numerose armi da lui detenute, soprattutto fucili da caccia. Il questore di Pordenone, Luca Carocci, ha infatti spiegato che i suoi atteggiamenti derivano con ogni probabilità dalle verifiche dei nostri uffici che hanno permesso di evidenziare anomalie nell'equilibrio psicofisico di questo soggetto all'atto del rinnovo del permesso per la detenzione delle armi, ha chiarito Carocci. Per proseguire a usare quei fucili, ha sottolineato il questore di Pordenone, l'uomo avrebbe infatti dovuto produrre un certificato di idoneità psicofisica che non ha mai consegnato. Gli uffici della questura hanno quindi informato il prefetto, che ha firmato l'atto di sequestro dei fucili, incaricando i carabinieri di procedere, vista l'indisponibilità manifestata dal 55enne a consegnare spontaneamente i fucili. Resta ancora inibita al traffico e alla circolazione la zona di via Battaglia Gemona, 6 attività commerciali sono chiuse, 12 residenti evacuati e 300 chiusi in casa in attesa dell'epilogo della vicenda. Oggi è venuto a trovarci in studio Raffaele Padrone dell'FSP Polizia, con cui abbiamo fatto il punto, abbiamo parlato in merito proprio al caso del 55enne di Cordovado. Insomma, abbiamo chiarito e cercato perlomeno di fare chiarezza sulle dinamiche della vicenda. Sentiamolo. Raffaele Padrone, FSP Polizia, insomma i fatti sono nella cronaca locale ma anche nazionale, riguardanti ovviamente Cordovado. Le chiediamo insomma un commento in qualità di esperto su questo fronte. Ma è la questione che si sta verificando a Cordovado, è una situazione veramente delicata e seria. C'è in gioco la vita di una persona, perché reputo come esperto nella sicurezza che i colleghi del reparto speciale dell'Arma dei Carabinieri, se avessero voluto entrare nell'abitazione, sarebbero già entrati. Hanno cercato e stanno cercando anche in questi minuti chiaramente di parlare con Luca Orlandi, che questo 55enne ex, tra le altre cose, carabiniere,
ufficiale di complemento, mi pare che sia stato, quindi una persona che tutto sommato in questi ultimi tempi non aveva garantito la facoltà psicotecnica per detenere armi. Sappiamo che è un appassionato di armi, che, come diceva anche il nostro questore, che rilascia le certificazioni, è uno che possiede parecchi fucili per uso sportivo. Quindi si sa che è una persona armata, però tutto sommato in questo momento non ha creato grossi problemi, voglio dire, alla popolazione. Sì, c'è stato questo episodio iniziale di essere uscito a dorso nudo con 2 pistole, però se avesse voluto utilizzare le avrebbe utilizzate, ha insultato le persone, chiaramente da lì è scaturito tutto lo stato di emergenza. D'altronde lui sa benissimo che i colleghi possono in qualsiasi momento entrare e da lì magari potrebbe scaturire una situazione molto più grave, perché i colleghi sono preparati e quindi lui sa che i colleghi sono preparati. Insomma, io spero quel lume di saggezza di Luca che possa capire che la cosa si può sistemare diversamente. Sa benissimo che ogni 5 anni questo documento di porto di fucile, di armi, va rinnovato ogni 5 anni, ma per il rinnovo servono dei certificati medici. Lui non l'aveva presentato, pertanto l'ufficio della questura, diretta dal signor questore, ha chiesto al prefetto il decreto per chiaramente ritirare le armi. Non sarebbe successo nulla, ma molto probabilmente lui ha capito questa cosa, conoscendola, e da qui è scaturita la sua rabbia. Io spero che finisca in rabbia, perché più avanti andiamo più la situazione rimane tesa, anche perché ci sono dei cittadini che nei pressi dell'abitazione vivono, sono stati evacuati, ci sono dei negozianti, quindi c'è un po' un quarto di paese. Cordovado non è Milano, e quindi un quarto di paese che sta vivendo attimi di tensione. Io personalmente chiedo alla gente di capire questa situazione. Oggi ho sentito interviste in altre TV, anche nazionali, la gente è un po' arrabbiata, però Cristo Dio, insomma, stiamo parlando di una persona che non ha fatto del male a nessuno se non a se stesso, e quindi va aiutato. Ripeto, se i colleghi avessero voluto intervenire sarebbero già entrati. Si sta trattando. Questa è una cosa un po' però molto premeditata, perché so che deve aver acquistato delle batterie, perché ha postato sul proprio canale YouTube, ha postato un paio di filmati. Corrente è stata tolta, quindi era impossibile la ricarica, è stata tolta luce, gas, l'acqua, quindi anche perché poteva e potrebbe commettere degli atti magari veramente un po' al di fuori dello suo stato psicologico di questo momento. Auspico veramente che la cosa si finisca lì e che venga curata questa persona, perché è uno stato, chiaramente sarà in uno stato confusionale, e spero anche che capisca, insomma, che non deve farla finita lui stesso con gesti che non lo porterebbero da nessuna parte. È una grossa arrabbiatura, capisco che si sia sentito umiliato nel rifiuto, però se presentava questo certificato questa cosa non sarebbe successo. Quindi quello che penso che i colleghi sul posto stiano ragionando in questa stessa maniera. Ripeto, l'intervento, tra virgolette, lasciatemi passare la parola violenta, sarebbe assurda in questo momento. Ecco.
È stato ucciso per aver sbagliato porta Lorenzo Nardelli, trovato morto in un ascensore a Mestre il 9 agosto.